Bella a tutti i membri del clan, io sono Ares e siamo finalmente ritornati Oh, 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 eh, no non è vero, sono andato a vedere come facevo nella intro Non la posso più fare, la devo cambiare perché ho capito una cosa della mia vecchia intro Che dicevo, bella a tutti i membri del clan e fin qua ci siamo Ma io sono Ares, non più, quindi vorrei dire, bella a tutti i membri del clan, io sono carac... Ma è anche il mio nome so dire Bella a tutti i membri del clan, io sono Cataclisma In realtà dovrei dire in inglese perché l'ho scritto in inglese, perché io sono Cataclisma Ehm, sai che dire il nome così? Ma è che Cataclisma è troppo lungo Per cui Cata No, allora, siamo qui su Dead by the Night perché, raga, voglio portare, voglio recuperare, voglio farmi perdonare Quindi vorrei portare più contenuti su questa piattaforma perché in realtà ho un sacco di tempo libero, questa è la verità Ehm, no, in realtà no, ma anche sì Ehm, quindi ho deciso, oltre a Rainbow, seratina, seratina videoludica in generale Ho già visto un figlio di buona donna là in fondo Allora, vi spiego qual è la mia strada su DBD Allora, DBD ci ho giocato veramente tanto, l'ho mollato da un bel po', l'ho ripreso oggi Da un mesetto che all'incirca non lo gioco Ehm, scusate un attimo lo spirito perché vorrei andare non troppo complicate Ehm, la situazione è che su DBD ci so giocare perché comunque alla fine ero rank 1 Quando ci giocavo sia con i survivors che con i kill Quindi non sono proprio un cesso L'unico problema è che lo devo un attimo rigiocare Devo un attimo riabituarmi Ora, quello che ho messo al gancio, cerchiamo di capire dove è venuto il Dwight Dove è il baby Dwight? Bah, chi lo sa Usiamo il pop Ancora alcune cose me lo ricordo Ah, buongiorno Non vorrei tunnelare oggi, quindi andiamoci a appigliare Il carissimo Jake Scusami, ma me l'hai apparecchiata modestamente parlando Allora, ne abbiamo uno là Il Jake dovrebbe essere ancora in questa zona Adesso riesco a trovare Mmm, l'ho visto, l'ho visto, bastardo Guardalo, guardalo Luppi? Luppa Madonna che brutto pallet Non ha nel DS Vabbè, vieni qua Non volevo tunnelarti, ma purtroppo Lo so, da piano il Dwight Dai, ti lascio qua Probabilmente Jake ti salverà il culo Però non lo voglio di star qua a cercarti Allora, il baby Dwight si starà curando con il medikit Di sicuro Quindi andiamo via le baby Dwight Che sarà in mid, molto probabilmente Mamma come è corso No, è in fondo, regà, per forza Ah, ho visto qualcosa E ho sparaflesciato Questa mappa è buona per il killer Perché basta tenere solamente sti Già, madonna, gli ho tre vicini Ma io potrei stare tutto il tempo qua Non mi conviene affatto andare dall'altro lato Però, no, non me lo voglio giocare passiva No, no Però, ora, questi già sono messi piuttosto bene Oh, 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 corvetto Ok, va bene, va bene, va bene Questo caccia e pallet manco fosse l'ave maria Tiralo, grazie Bravissimo Allora, mi dovete vi abituare con la sensibilità di GVT Perché porco giù, me lo gioco da così tanto tempo Non ci sono più abituato Allora, vediamo un po' dove mettiamo questo Qua Ho completato un jump così velocemente dall'altro lato Ok, adesso devo molto probabilmente uno È scappato, lo so, non è destra Non uso il pop È Jake, bastardo Devo ammazzare la nana La colonna devo ammazzare Allora, il GVT è ancora qua Jake Vabbè, non lo abbastardo Vabbè, ma io così Scriviamo lui dalle palle Scusa karma, ma il tuo amico me la parecchia così Che dove vieni? Non volevo Allora Buongiorno tizia Andiamo di bello Tizia dietro, vabbè, lasciamo uno dietro Oh, penso che abbia essere affinato Allora Jake quindi è dall'altro lato che sta fallendo Questa la prendiamo qua, la lasciamo anche qua Così la culattona la va a salvare Che è qua la culattona Non mi sa che l'ho vista Mi sa che l'ho vista No, non è vero, non mi sa che l'ho vista Ma car... Karma è vivo Karma è vivo Karma è vivo Oddio Allora, io su due volte... Vi giuro che ero sicurissimo Di averlo ucciso Questo butta il palle qua Ero sicurissimo di averlo ucciso Ciao Jake Ciao Jake Ciao Jake Hey Jake Sbagliato Jake Love me Jake I love me Mamma che culo Hey Jake Ciao Jake Come va Jake? Hey Jake Jake ho sbagliato Jake Jake ho fatto la cappellata Jake Hey Jake Bravo Jake Ebbene questo è quello che ho messo letteralmente sulle palle Allora The Dard Ce lo siamo dimenticati Che purtroppo essendo che non gioco da un po' Sono a rank basso Quindi ho i grulli Palette tanto non c'è nessuno Per cui purtroppo Per cui purtroppo non hanno DS Non hanno The Dard Non hanno una mezza ninja Allora Vediamo qua Vediamo un po' E via Vediamo un po' Ehm Baby Dwight Secondo me Buttandola così su due piedi Ci avete la mamma Brava Apprezza Apprezza Ehm E' testato i furbi Lo ammetto E' testato i furbi Lo stai curando? Quella Buongiorno maestro Buongiorno maestro Buongiorno maestro Baby Dwight Che bambam Come gioca Palle Vabbè dai Adesso lo sa che ho skill fury Quindi Anche abbastanza hobby Cucu Ti ricordo che sono rank 1 Baby Dwight Per quanto non gioco da un musetto Da un mesetto abbondante So ancora come si gioca a BBD Troppo presto L'ho appena detto Me la sono mezza Tirata però Vabbè Vabbè me la so tirata Mi è andato comunque a buon figlio Tu muori per questa terra Voglio di fare 4 su 4 Il Jake mi sta altamente un po' sui malones Allora dov'è Jake? Vai Jake Where are you Jake? Come on Ah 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 Ma non te avevo visto Ah Chi c'è qua? Ancora Eh la madonna Ah guarda possiamo aspettare Tuuutto il tempo che vuoi C'è qua Tutto il tempo qua Oh Oh Bella Dai va' io! A salvare una Tizza Guardala Guardala Cucu Ah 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 Oddio Panico Allora vieni qua Eh vabbè è stato abbastanza easy questo Vabbè purtroppo devo runcare un po' Ma non c'è chi li spona La roba sotto La botola sotto i piedi No scherzo Cucu Dai su Veloce veloce Una partita tranquilla Teh Voilà A topo di Natale Dove va Jake? A posto Jake What's up Jake? Come on Jake No Jake please no Oh what the fuck you doing Jake? Oh my god Jake Chissà dove era la botola Ah era alla mia destra Ah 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 L'ho sentita aprirsi Vabbè ragazzi Come video serale Tranquillo tranquillo Non credo di fare tagli Video tranquillo serale Per chi non ha un cazzo da fare Un cazzo da guardare Ah beh oddio Sono rank 5 Non lo sapevo neanche Pensavo di essere molto più alto Ma allora li ho distrutti Ma no che brutti perchi Questo ha dei perchi orribili All'uno All'altro tutto Questo Abbastanza grullo Perchi abbastanza agnorri Adesso c'è la volontà di burro Bah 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 Vabbè Cioè avevo comunque lo spirito De Dios Per l'amore del cielo Però mi aspettavo qualcosa di più Da parte di questi Vabbè Come dei perchi un po' Nessun dead hard Niente di che Allora ragazzi Per questo video è tutto Spero che vi sia piaciuto Lasciate like con commenti Iscrivetevi al canale se non avete fatto Noi ci vediamo domani con un prossimo video Bella raga